Testamento. Let us go to the Old Testament. Esodo 12. Let us go to the book of Exodus chapter 12. Secondo libro della Bibbia. The second chapter of the Bible. Chi non ha una Bibbia, ci sono le Bibbie lì, c'è in inglese, c'è in italiano. The second letter in the Bible, Exodus. È sempre un vergogno vedere dei figli di Dio che non hanno le Bibbie, It is something shameful to see children of God without Bible. che non sanno anche scrivere il messaggio che ricevono ogni domenica. They will not even write down the message they receive every Sunday. Imparate a comprare delle piccole Learn to buy little libro, books, little diario, voi potete scrivere il messaggio da ogni domenica o nella settimana. little notebook. You can write down the message every Questa Sunday. vi servirà, These things shall help you. perché ogni giorno Dio ha un messaggio per noi. Because every day God have a message for you. Dio vuole operare la sua grazia nella nostra vita. God want to operate His grace in your life. Oggi noi vedremo l'origine della Pasqua. Today we shall see the origin of Easter. Domenica prossima parleremo della Pasqua, So next week Sunday we shall speak about perché sarà Easter. la Pasqua. But because it's going to be Easter. Così insieme a tutto il mondo noi festeggeremo la Pasqua. So that together with all the world we shall celebrate the Ma Easter. prima di festeggiare tu devi capire meglio che cosa è. But before you celebrate, you need to understand the meaning. Allora, noi vediamo qua in Esodo 12, Here we can see Exodus chapter 12. noi andremo nel versetto 14. Exodus 12, 14. Esodi 12, versetto 14. Exodus 12, 14. La Bibbia dice così: oh, quel giorno sarà per voi un giorno di commemorazione e lo celebrerete come una festa all'Eterno. Celebrerete in tutte le vostre generazioni come una legge perpetua. Sì, vai. The Bible says, this day shall be for you a memorial day, and you shall keep it as a feast to the Lord throughout your generation, as a statute forever. You shall keep it as a feast. Amen. Amen. Se noi vediamo bene, If you look at it here very well, questa è una cosa che Dio ha detto. this is what God has spoken. Quella che Dio dice deve rimanere. Whatever God has spoken need to be. Lui ha detto di generazione in generazione: He said from generation to generation, questa festa voi dovete celebrarlo. this celebration need to continue. Voi farete questa festa come una festa dell'Eterno. You will make this feast as the feast of the Lord. Noi festeggiamo del compleanno, We celebrate facciamo tante birthday, cose. we celebrate a lot of things. Ma la festa della Pasqua noi non lo festeggiamo. But the feast of the Easter, we are not celebrating it. Vuol dire che Dio ci sta ricordando anche a noi come Chiesa So even God is reminding us as a church di festeggiare questa to festa. celebrate this Easter. Vuol dire che domenica prossima That is why next week Sunday, vestiti bene. you need to dress very well. Io so che le donne si vestono sempre benissimo. I know that the women dress more than the Il men problema here. sono gli uomini che hanno I difficoltà. don't know what is wrong with the Metti la men. cravatta, They put on their jacket. sistema le cose, They always do it like this. preparati, tu dici: io vado a festeggiare la Pasqua del mio Gesù. So need to put on very good clothes and say, let me go and celebrate my Jesus. Amen. Amen. Uomini, siete pronti? Men, are you ready? Amen. Amen. Cambiamo almeno l'atmosfera domenica prossima. So let us change our way next week Sunday. Le persone si vestono sempre quando vanno sì, hanno una festa, invitato, si vestono bene. So you see that people, when they are invited for occasion, you see them dressing some kind of dress. Quando tu vai a servire il tuo Dio nel suo tempio, So when you go to serve your God in His temple, tu devi prepararti bene, you have to prepare very well. sistemarti, Be feast. profumarti You need to pour a lot of e perfume venire a lodare il tuo and Creatore. come to worship your God. Così la Pasqua So that Easter è una festa molto importante. is a very important feast. Dio ha detto di generazione in And the generazione Lord said from generation to sarà generation, una legge perpetua. it shall be a perpetual law. Vuol dire che ogni anno, That is to say that every year, quando arriverà questo tempo, when this time shall come, voi dovete ricordarvi you have to remember e festeggiare. it is a time of feast. Perché dobbiamo festeggiare? Why do we need to celebrate Una it? cosa che è successo nella vita di Israele. Something that happened in the life of
of Israelites. Parliamo della storia, So let us speak about the story. parliamo del sacrificio, Let us speak about the parliamo sacrifice. dell'origine, And let us speak about the così origin. noi arriveremo a realizzarlo nel Nuovo Testamento. And we shall come to understand it in the New Testament. La Pasqua, The meaning of il Easter. popolo di Israele, The people of Israelites, dopo 430 anni, after 430 years, hanno vissuto in Egitto. they were in slavery in Egypt. Prima loro erano delle persone grandi, conosciute perché c'era un primo ministro che era lì, che era un israelite. Before, when they were in Egypt, they were known. They were great people because there was a king that knows them. Ma dopo la morte di Giuseppe, But after the death of Joseph, la Bibbia ci racconta che in Egitto ci sono successi dei re so Bible declared that in Egypt there is a king che non hanno conosciuto Giuseppe. that did not know Joseph. Così hanno iniziato almeno a sottomettere il popolo di So he Israele. began to oppress the people of God. E loro sono rimaste tanti anni nella schiavitù. And they remained a lot of years in slavery. Lavoravano, facevano tutti nella schiavitù. They were working as slaves. E così loro si sono abituati a vivere come gli egiziani. So they begin to live like Egyptians. Gli egiziani erano legati alla magia, So the Egyptians was born with the magicians. all'astronomia. They were born with the juju. Era il loro modo di vivere. And that is their way of living. Era la loro strada, la loro vita. And that is their way. That is their life. E quando un israelite viveva lì, And when the Israelite was living there, lui era sottomesso a ogni egiziano. they were under the Egyptians. E la loro vita And in their lives, non era una vita di gioia, it was not a life of joy. perché non avevano il diritto di fare delle cose. Because they don't have the right to do what they want. Una vita sottomessa alle persone. Life that is under somebody. Loro la gioia che loro speravano non hanno trovato. They've looked for joy, but they did not find. Vivevano nell'ingiustizia, They were living under judgment. sotto l'ansia, They were living under anxiety. erano sempre colpiti. And they were always oppressed. Una vita A difficile. life that is full of E io suffering. posso dirvi, But I want to tell you, per 430 anni for 430 years, hanno subito tante dolore. they faced a lot of pains. E la loro speranza, And in their hope, loro aspettavano che un giorno che si poteva uscire una luce, they were hoping that one day there would come a light. perché c'era una profezia. Because there was a prophecy. E loro speravano questa And profezia, they were waiting patiently for che this arriverà un prophecy. Salvatore, That one day a Savior shall come. che Dio susciterà una persona che verrà a liberare That one loro. day God will send somebody to liberate E them. generazione dopo generazione But generation after generation, hanno aspettato questa they liberazione. waited for this liberation. Hanno aspettato che Dio poteva fare delle cose. They wanted God to do great things for them. Ma le cose non cambiavano. But things did not change. Le cose non cambiavano. Things was not changing. Tanti anni di sofferenza, A lot of years of tanti suffering. anni di difficoltà. They have a lot of years of difficulty. 430 anni. 430 Quelli years. che Dio voleva almeno sistemare tutte le generazioni. But God was taking his time to fix the generation. Noi possiamo parlare di 4 generazioni che sono passate. We can speak about 4 generations that passed by. Perché la profezia di Dio diceva così. Because the prophecy of God says, Dopo 400 anni, after 420 years, amen. amen. Dopo 400 anni, After 400 years, questo popolo doveva uscire dall'Egitto. that these people shall come out of slavery. Questa era la profezia biblica. This was the prophecy in the Bible. Questa era la parola che Dio aveva detto per loro. This was what God spoke for them. Quella che è scritto 400 anni. It is written here for 400 years. Ma noi vediamo che loro, But here you can see, dopo 430 anni, after 430 years, loro sono usciti dall'Egitto. they left Egypt. Dio si è sbagliato? Was God wrong? O la parola non è conforme? Or is it that the word was not confirmed? Perché questa 30 anni in più? Why did another 30 years on top? Noi parleremo di questa We shall speak about this. quando noi parleremo della Pasqua in Cristo. When we shall speak about the Easter of Perché Christ. questa 30 anni in più Because that 30 years up, era l'avvenuto di Gesù, so was the coming of Christ. la sua morte e la sua resurrezione. And his death and his resurrection. Ma questa cosa But these things che doveva accadere dopo di loro, supposed to happen after them. Dio, come Dio sa salvare il suo As popolo, God knows how to save his people.
Dio ha iniziato già la loro salvezza. God begins their salvation. Così quando noi leggiamo la Bibbia, That is why when we read the Bible, dobbiamo leggere bene, lasciare che lo Spirito Santo possa guidare a te. we need to permit the Holy Spirit to explain it for us. Perché la salvezza è molto importante. Because salvation is very important. Dio aveva un piano della salvezza per il suo popolo. God have a plan of salvation for his people. E così dopo 430 anni, And that is why after 430 years, la Bibbia dice che Dio ha suscitato Mosè, Bible said that God chose Moses. cresciuto in Egitto, He grew in Egypt. ha vissuto come loro He lived like them. e Dio l'ha staccato. And God took him Ha detto a out. Mosè: io farò di te un Dio per il mio popolo, He said to Moses, I will make you a God for my people. perché tu salverai questo popolo. Because you shall save these people. E così noi vediamo, And we can see, dopo tanti anni di sofferenza, after many years of suffering, voi dovete capire questo, tanti anni di you sofferenza, have to understand this. After years of suffering, tanti anni di difficoltà in Egitto, after years of difficulties in Egypt, per mangiare tu avevi difficoltà, to eat you have problem. per vivere la tua vita tu avevi difficoltà, To live your life you have problem. per sposarti fra voi c'era difficoltà. To marry is a wahala. Vuol dire che loro vivevano almeno sotto la schiavitù. They were 100% in slavery. E se noi vediamo il popolo che hanno vissuto la schiavitù, sono loro. You can see the people in slavery, Ma Dio, but God, nel suo amore, in his love, dopo aver visto la sofferenza, after he have seen the suffering of his people, la Bibbia ci dice Dio ha visto la sofferenza del suo popolo. the Bible said that God saw the suffering of his E people. la Bibbia dice che lui ha detto: io scenderò, And the Bible said, God said, I will come down salverò il mio popolo. to save my people. Queste sono le scritture che dicono questo. This is what the Bible says. Vuol dire che Dio voleva scendere That is to say that God wanted to come down per salvare il suo popolo. to save his people. E qua noi vediamo qua, And here we can see è arrivato il giorno that one day came che il faraone che c'era lì in Egitto that the king that was there in Egypt ha detto: questo popolo sono schiavi. and said that these people must be slaves. Tu Mosè, chi sei tu Moses, who are you per venire a liberare questo popolo? to come to save these people? Loro sono sottomessi a me, They are under me sottomessi al mio popolo, and they are under my people. sono nati, cresciuti schiavi, deve rimanere schiavi. They were born as a slave and they need to remain a slave. Questa era la mentalità di questo tempo. This is the reality of this time. E noi dobbiamo vedere bene. And we need to see very well Faraone, quando ha sentito la voce di Mosè, that king did not listen to the voice of Mosè Moses. è venuto a dire: guarda, io sono venuto mandato dall'Eterno, il re del mondo, And Moses came and told him that I was sent by the Lord Almighty per venire a liberare questo popolo. to come to liberate my people. Faraone ha detto: no, qua nessuno sarà libero. And the king said, no, nobody shall be free. E così noi possiamo vedere come Dio ha iniziato con la mano potente a operare. And we see how God started with a strong hand, with miracles. E così, come noi abbiamo letto, As we have read, Dio ha detto a loro, God said to them, come Faraone non riesce a capire, as the king did not understand, non riesce a capire la mia volontà, that he doesn't want to listen to my voice, io farò l'ultima cosa. I will do the last thing. Manderò la morte I in will Egitto. send death to Egypt. Ogni primogenito sarà toccato e morirà. Every firstborn shall die. E così loro capiranno che io sono l'Eterno che ha deciso questa parola. That they may know that I am the everlasting God that Beh, has ha spoken detto this al popolo word. di Israele. But he said to the people of Israelites, Ascoltate bene la realtà della Pasqua. he said, understand the reality of Voi, Israel. mio popolo, You are my people. voi, popolo di Israele, You are the people of voi che Israel. abitate l'Egitto, You are living in Egypt. ascoltate bene. But listen very well. Voi, per ogni famiglia, For every family prenderete un agnello. shall take a lamb. Un agnello per ogni famiglia. One lamb for one family. Che voi That you taglierete la testa. shall cut the hair. E così questo agnello morirà. And that lamb shall die. E voi prenderete il sangue che uscirà di questo agnello. And you shall take the blood of that lamb, E questo sangue, and that blood, come io, Dio, as I, God, ho proclamato la morte in have Egitto, proclaimed death in Egypt. chiunque non avrà il sangue nella sua porta Anyone that doesn't have the blood in his door morirà insieme agli egiziani. shall die together with the Egyptians. Ma se io vengo nella tua casa But if I come to your house e trovo il sangue, and see that blood, vuol dire che io passerò oltre questa. so I
will pass by. Passare oltre la morte. And I will pass by. Vuol dire che la Pasqua, That is to say that questa Easter, parola Pasqua, this word Easter, significa passare oltre, means passing by. salvare la persona. To save somebody. C'era la morte There was a death. e Dio ha detto per te non voglio più la morte. Because Bible says, for in order not to be dead, Ma per non morire but for people not to die, io voglio vedere il sangue. I want to see the blood. Se non c'è sangue If there is no blood, tu morirai. you shall die. Ma se io vedo il But sangue if I see the blood, tu non morirai. you shall not die. Ecco, dice l'Eterno, That is what the Lord said. questa era la legge di Dio. This is the law of Ha God. detto Mosè, He said, Moses, dice al mio popolo tell questa. this to my people. Ognuno per famiglia. Every one of his family. Se un agnello non basta per una famiglia, prendete due. So Se un agnello non basta per una famiglia, if one lamb is not enough for a voi family, potete prendere un altro agnello. you can bring another lamb. Ma la cosa più importante But è the most important thing, l'agnello deve essere ucciso because that lamb needs to be killed, e deve essere cotto, cucinato, cotto bene, and you have to cook it very well, bruciato. roast it. E lui ha detto così: And he said to them, voi dovete ricordarvi bene, you have to remember, ogni volta che ogni generazione nella vostra every famiglia, time in every generation, ogni anno, every year, ricordatevi di festeggiare questa, remember to celebrate this feast, perché è l'anno della vostra liberazione. because it was the year of your liberation. Avete vissuto nella schiavitù, You were in slavery, nell'oppressione. in oppression. Voi non potete fare tante cose in Egitto, You cannot do anything in Egypt, ma io sono venuto but I came per liberarvi to liberate you della schiavitù, from slavery, di tutte le cose che erano fatte condannato contro di voi. for everything that devil have made against you, E così noi possiamo capire bene la Pasqua. so we can understand Easter very well. La Pasqua è una festa molto importante Easter is a very important feast per aiutarci a ricordarci dove siamo stati. to help you to understand where you are coming from. Ognuno di noi, prima di conoscere Gesù, Every one of us, before we know Jesus, abbiamo vissuto la nostra vita. we have lived our life. Questa vita si chiama una vita in Egitto, So that life was called the life of Egypt, perché c'era il faraone che guidava la nostra vita. because there was a king that was ruling our Il life. faraone era Satana e i suoi demoni che guidava ogni vita. There was a pharaoh that is guiding our life called devil and demons. Ti dava a te ordine. They give you law. Tu devi fare questo, You have to do tu this. devi bere, You have to drink. tu devi fare la You fornicazione, have to fornicate. tu devi arrabbiarti. You have to be angry. Perché Satana era sempre lì come re per guidare la tua vita. Because Satan was there as a king to guide your life. Tu non eri libero di vivere la tua You were vita. not liberated to live Tu your non normal avevi la life. pace per vivere la tua You vita. did not have peace to La live your tua vita life. era limitata. Your life was limited. Israele aveva una vita limitata. Israelites was having the same E limited life. dopo 430 anni, And after 430 years, pensi soltanto alla tua vita. to continue the life, Se Dio ti ha dato 50 anni o 100 anni di vita if God have given you 100 years of life e la tua vita è sotto la schiavitù, and your life is under slavery, una vita distrutta, a life that is destroyed, e qualcuno viene a liberarti, somebody come to liberate you, quale gioia tu potrai trovare nella tua which vita? joy will you have in your life? Così Dio ha stabilito la Pasqua. That is why God bring down that feast Ha of detto Easter. voi dovete festeggiare He questo, said you have to celebrate this Easter perché è un giorno della vostra liberazione, because it was the day of your liberation. è un giorno che ho preparato per voi, It was the day I prepared for you. è un giorno di gloria. It was the day of glory. Dovete raccontarlo, celebrarlo in ogni You generazione. need to celebrate this Easter every generation. Tutte le generazioni devono capire questa festa dell'Eterno. Every generation need to understand what the Lord have done for you. Questa generazione è questo tempo. And that generation is this time. E noi siamo la generazione dell'ultimo tempo. And we are the generation of the end time. La generazione che aspetta la venuta di Gesù. The generation that is waiting for the coming of Christ. Noi siamo più vicino al ritorno di Gesù che le altre generazioni. We are more closer to Jesus than the other generation. E così Dio ti sta dicendo stamattina. And God is saying this morning, Guarda questo popolo per 430 anni look at these people for 430 years. lavorava la terra. They were walking on the ground. Loro avevano una vita They distrutta. were having a destroyed life. Moriva lavorando per gli altri. They were dying
and working for una another. vita di schiavitù. A life of slavery. Ma Dio è venuto But God came per liberarlo to liberate da them ogni schiavitù, from every slavery, da ogni decisione from satanica. every decision of the devil. Ma dobbiamo sempre ricordarci, But we need to remember always Faraone non vuole mai la liberazione, that Pharaoh does not want for you to be ma liberated. Dio vuole la tua But liberazione. God wants your liberation. E oggi And today, vedi la tua vita. look at your life. Tu devi comparare dal tempo passato al tempo d'oggi. You need to compare the past time and now. In questo tempo c'era il faraone che si poteva vedere. In that time, there was a Pharaoh you can see. Oggi non possiamo più vedere questo faraone. But today, you cannot see that Pharaoh again. Perché Satana non si fa vedere. Because Satan, you cannot see him. Lui è questo faraone che guidava l'Egitto. He is that Pharaoh that was guiding the G. Il suo scopo è tenerti nella schiavitù. And his will is to put you into slavery. E tu devi vedere la tua vita oggi. And you need to look at your life today. Noi stiamo parlando della Pasqua. We are speaking about the Easter. Un popolo dopo tanti anni Dio ha deciso di liberare loro. People that after many years, God liberated them. E così Dio ha detto, voi metterete il sangue. And God said you have to put a blood. L'angelo della morte passerà. The angel of death shall pass by. Perché l'angelo della morte doveva Why passare? must the angel of death shall pass Oh by? popolo di Dio, People of God. senza il sangue Without the blood, non c'è vita. there is no life. Il sangue Blood è molto importante per noi. is very, very important for Nel us. tempo del Vecchio Testamento, In the Old Testament, Dio, God, per riconciliarsi con il suo to popolo, reconcile with his people, usava il sangue. he used blood Nella nostra vita, in our lives. se ti manchi sangue, If you lack blood, finito, you will die. finito. You will die. Vuol dire che la tua vita finisce. That is to say that your life shall end. E la Bibbia dice che l'anima della persona è nel suo sangue. So the Bible said the soul of a person is in the blood. Così noi vediamo i testimoni di Giova dire no, non dobbiamo prendere il sangue di una persona per mettere nel suo sangue. That is why the Jehovah's Witness said it's not good to remove blood from you to give another person. Io ho sempre dato a loro la regione a metà regione. I always give them the truth, half truth. Ma sì, è importante di salvare una vita, si mette il sangue. But if to save somebody is to give blood, Perché il sangue quando entra cambia la vita. because when blood enters, it changes life. Nel sangue c'è il carattere della persona. So in the blood, there is a character of person. C'è la natura della There persona. is a nature of person. Tante persone Many people che hanno questa malattia del sangue that have this sickness in the blood, vanno sempre all'ospedale per cambiare il sangue. they always go to hospital to change blood. Quando tu ricevi il sangue di un'altra persona nella tua vita, When you receive the blood of another person in your tu life, ricevi il suo carattere. you receive the person's Se la character. persona fumava, If the person was se è smoking, una persona con un carattere if the difficile, person have a strong tu character, ricevi tutto quello che c'è nel sangue di questa persona. you may receive these things that is in the life of this person. Quando loro vanno a controllare il sangue, So when they go to control the blood, loro verificano che il sangue, non c'è un'infezione dentro. so they will see that in that blood there is no infection. Ma non possono controllare il carattere del sangue. But they cannot control the character of the Perché blood. questa è nella mano di Dio. Because this is in the hand of God. Amen. Amen. Il carattere della persona c'è nel suo sangue. The character of person is in his blood. Così Gesù, Dio, per riconciliarsi con il suo popolo, So in order for God to reconcile with his people, ha detto così he said che voi prendete il that sangue, you should bring blood. prendete un agnello di un anno, Take the lamb of a year. deve essere senza macchia. It shall be without mark. Vuol dire che nessuna cosa deve essere un agnello veramente puro. This is a lamb that is pure, not stained. Perché questo agnello deve essere puro? Why must that lamb be pure? Perché nessuno può avvicinare a Dio con un peccato. Because nobody can come closer to God with Quando c'è sin. la macchia nella tua vita, When there is a mark in your la life, tua preghiera non funzionerà. your prayer will not move forward. Così Dio vuole che in Cristo That is why God wants for in Christ possiamo avere il diritto di entrare nella presenza we di can Dio. have the right to go to the presence of God. E se tu con la tua propria forza, If in your own strength, io mi credo giusto, you say, I believe. anche io sono figlio di Dio, In fact, I am a son of God. tu vai a pregare e entra nella presenza di Dio? You go to pray to God? No, perché c'è la macchia. No, because there is a mark. E così noi vediamo qua questa legge che Dio ha stabilito. We can see the law that God has placed. Ha detto, per voi sarà per voi la Pasqua. So he said, for you it shall be a feast. Perché io sono venuto, Because I came ho down, portato la morte brought death, e attraverso il sangue and through that blood, siete andato oltre.
I passed by. Perché io ho visto il sangue Because I saw the blood. e io ho spostato la morte. And I removed the death. Ricordati questo. Remember this. Popolo di Dio. People of God. Dovete capire questo. We need to understand Se this. tu hai qualcuno nella tua famiglia, If you have somebody in your io family, so che noi ci amiamo tantissimo. I know that we love a lot of people Ma in our una family. persona But the one che somebody muore oggi, that died today, che non ha accettato Gesù, that did not receive Jesus, che il sangue di Gesù non è caduto nella sua vita, that the blood of Jesus did not wash away, non vedrà mai Dio. that person can never see God. Tante persone possono fare tante messe. Ah, questa persona era buono. People can give a lot of mass and say that this person was good. Quando noi vediamo nelle chiese cattoliche, noi vediamo tante messe. As you can see in the Catholic Church, they have a lot of mass. Nessuno si azzarda per dire, ah, quella lì era cattivo. Nessuno. Nobody can wake up and say this person that died was evil. Tutti sono buoni. Everybody will say he's Anche se good. faceva male, ammazzava delle persone, era una persona rancuniera, non si parlava di questo. Even though he was killing people, he was an robber, nobody will say he's doing this kind of thing. E così, se Dio, dopo la tua morte, non vedi sangue, tu morirai. So if the person died without the blood of E Jesus, tu the andrai person a will finire die. la tua vita in inferno. And without the blood of Jesus, the person will end up in Ma hellfire. quando Dio viene, But when God comes vedi sangue, and see the blood of ah, God capisci che questa persona and understand, God si will è understand riconciliato con me. that through the blood of Jesus, this Noi person has been parleremo di questa reconciled. riconciliazione. We will speak about this Ma reconciliation. la cosa più importante But the most important che thing tu devi capire that è you need to la realtà understand della Pasqua. is the reality of Easter. È una cosa molto importante per te. It is something very important for La you. Pasqua viene a cambiare ogni cosa. The Easter come to change your thing. Dalla schiavitù alla gioia. From slavery to joy. Che cosa è cambiato nella tua vita? What have changed in your life? Hai Gesù Cristo nella tua vita? Do you have Jesus in your life? Lui è entrato nella tua vita? Did Jesus enter into your life? Gesù regna nella tua vita? Is Jesus reigning in your life? Chi sta regnando? Who is reigning in your life? È il faraone che sta regnando o Gesù sta regnando? Is it Pharaoh that is still reigning in your life, or is it Jesus? Dobbiamo vedere nella nostra vita. We have to look at our life. Noi dobbiamo controllare la nostra vita. We have to control our life. Se noi veramente possiamo festeggiare la Pasqua. If we truly want to celebrate the Easter, Tanti festeggiano, ah, andiamo alla Pasqua. a lot of people say, hey, let us go to the Easter. Abbiamo cambiato i regali. People change this gift. Mettiamo l'uovo della Pasqua. They put the egg inside the gift. L'uovo simbolo della fertilità. The kind of gift that doesn't have meaning. Oggi almeno abbiamo questa. I bambini almeno gridano, papà, io voglio l'uovo, perché si parla di questa. So a lot of people, when the children they say, Father, buy me this egg. No, this dobbiamo chocolate." ricordare a loro che non serve l'uovo. So you have to tell them that it does. Possiamo meaning it's regalare not l'uovo? egg. You can give E egg, dire a loro la Pasqua vera è il cambiamento. but you can tell them that the true Easter is changes. È il cambiamento totale nella tua vita. Total changes in your life. È quello che Dio ha fatto nella tua vita. And that is what God have done for Nella you. tua schiavitù Dio ti ha aperto occhi, ti ha salvato. In your slavery, God have opened your eyes and you are saved. La Pasqua vera è prenderti dall'inferno dove tu era So the true Easter is taking you from hellfire e where you were, attraverso Cristo avere la salvezza. and through Christ you receive salvation. Oh popolo di Dio, People of God, il tempo della Pasqua, the time of il Easter, sacrificio della Pasqua the sacrifice of Easter era cambiamento di vita. was the changes of life. Hanno vissuto nella schiavitù, They saw slavery, ma Dio è venuto e ha detto basta schiavitù. but God said enough of slavery. Ho fatto una legge che questa schiavitù non vi seguirà più. I have made a law that this slavery will not follow you again. Dal giorno che tu sei libero, That the day that you are liberated, il faraone non ha più diritto di seguire te. that Pharaoh does not have the power to follow you Questo era again. il decreto di Dio This is the declaration of God per il suo popolo. for his people. Tu che sei qua, You that is here, se nella tua vita hai accettato Gesù come Signore, Signore e Salvatore, if in your life you have received Jesus as your Lord and vuol dire Savior, che i 30 anni che Israele ha vissuto in Egitto, so that 30 years that was upon the Israelites in Egypt che era dalla nascita di Gesù fino alla sua salvezza, was the birth of Jesus and the death of his death. vuol dire che dalla nascita alla croce, So from his birth to the cross, dalla croce alla resurrezione, and cross and the resurrection, loro hanno vissuto la resurrezione di Gesù senza vederlo. they witnessed the resurrection of Christ without knowing. Noi oggi possiamo vederlo, We today we can see, ma tu devi vedere but you have to see che cosa è cambiato nella tua what vita. have changed in your life. La Pasqua The Easter porta un cambiamento.
brings changes. Perché vieni Because it comes a portare la tua vita oltre. to bring your life to somewhere else. Vieni It comes a togliere la morte che era per te to remove the death that was upon you e darti una vita. and to give you eternal life. Tante persone A lot of people che noi vediamo nella strada that we can see on the way, camminano. they walk. Abbiamo delle persone nella nostra famiglia We have many people in our che family non conoscono Dio. that did not know God. Senza la salvezza They don't have salvation. andranno a finire in inferno. If they don't have salvation, they Che end up noi in lo vogliamo hellfire. bene o no, If we want it or not, che sia il nostro genitore o no, even though they are our parents la or legge not, di Dio non cambierà the mai. law of God can never Per change. noi sarà un dispiacere che questa persona non ha conosciuto Dio. But to us is something that is not pleasing, that But- our family did not know God. Per andare avanti con Dio dobbiamo fare la scelta. But to move forward with God, we need to make a choice. O siamo con Dio o siamo con il faraone. It's either we are with God or we are with Pharaoh. O siamo con Mosè o con faraone. Are we with Moses or with Pharaoh? Mosè è il simbolo di Cristo Gesù. Moses that time was the symbol of Christ. Faraone è il simbolo di Satana che viene a far che noi possiamo rimanere nella schiavitù. And Pharaoh was a symbol of devil who wants for us to remain in slavery. Lui è venuto a toglierci della maledizione, But Jesus came to remove your a curse, portare la tua vita nella benedizione. to bring your life to blessing. Lui è venuto a togliere la tua vita dalla tristezza Jesus come to remove your life from anger, per darti la gioia. to give you joy. Lui è venuto a toglierti dalla confusione He comes to remove you from confusion, per darti la vigilanza. to give you happiness. Lui è venuto per toglierti dalla malattia, God come to remove you from per sickness, portare la guarigione nella tua to vita. give you divine healing. Lui è venuto per toglierti dalla povertà. He comes to remove you from poverty. Israele non poteva fare nulla, The povera. Israelites, they were not able to do anything. Sottomessa. They were under Non slavery. potevano riuscire ad andare avanti. They were not able to move forward. E così loro sono rimasti nella povertà. That is why they remain in poverty. E Dio è venuto a togliere loro dalla povertà E- per portare loro alla ricchezza. God came and removed them from poverty to prosperity. Una vita di peccato. The life of sin. Loro erano abituati all'astronomia, They were living in worshiping idol. leggeva le carte, faceva le carte. They were doing a lot of magics. Come tante persone giocano a questo gioco di carte. As many people play this magic Si of mettono God, una tavola, si mettono dei bicchieri e i bicchieri girano. and they put a card in the table and they begin to make some Satana, magics. non possiamo mai giocare con Satana. You don't need to joke with the devil. Alla fine lui almeno ci ammasserà. And at the end, he will let you go. Perché tante persone hanno iniziato a giocare con questa cosa. Because many people begin to do this. Ci sono quelle che sono andate anche più oltre. There are many people that go more higher. Facevano delle preghiere, facevano delle cose grandi. They do a lot of prayers for Ci demons. sono le persone che hanno fatto del giuramento davanti alle persone, davanti ai maghi, a tante persone. There are a lot of people, they disappear and appear before people. Per avere una vita di pace e di tranquillità, per avere una prosperità. To have prosperity, to have riches. Ma io posso dirti che stamattina la Pasqua è per te un segno, But I want to tell you that Easter is a lesson. attraverso il sangue di Gesù, che tu possa avere una vita di santità. Through the blood of Jesus, that you may have a sanctified life. Gesù è venuto attraverso la Pasqua Jesus toglierci came to remove you dal fumo che noi tante persone fumano. from smoke that people are smoking. Io ho sempre detto, le persone che fumano I always say people that smoke, non sanno l'importanza di Dio. they did not know the importance of God. Il fumo non è fatto per noi. The smoke was not meant for us. Sì, le persone che guidano le macchine People that drive car, sanno che c'è una cosa dove esce il fumo. so people, they know that there is a place that smoke come out. Il fumo deve uscire delle nostre macchine, non dalle nostre bocche. So smoke need to come out of the car, but it's not to enter into our mouth. Perché come è scritto anche nel pacchetto di sigarette, Even though it's written in the packet of cigarettes, questa cosa distruggerà la tua vita. this thing destroys your life. E tu sai che questa cosa distruggerà la mia And you vita. are sure that this thing shall destroy E your tu fai life. questa scelta di continuare sempre a fumare. And you take the decision to move forward Il in tuo smoke. corpo è il tempio di Dio. And your body is the temple of God. Cerca di sistemare la tua vita. Look for a way to put your life in La order. Pasqua ti
ti aiuta a uscire dalla schiavitù come Easter shall Israele, help you to come out of slavery, a portarti nella liberazione. to bring you to liberation. Adesso tu devi vedere la tua vita. Now you have to look at your life. Come hai fatto la tua vita? How is your life? La tua vita è piena di confusione. Is your life full of confusion? Dopo aver ricevuto Gesù, After you have received Jesus, noi parleremo di questa, but we shall speak about della it, salvezza. the salvation. La Pasqua ci porta alla salvezza. You see, Easter brings you to La salvation. Pasqua ci porta al cambiamento. Easter brings you to change La it. tua vita deve essere cambiata. Your life needs to be Dio changed. ha cambiato la vita di Israele. God changed the life of Ha cambiato la Israel, vita di questo popolo. and He changes the life of this Questa è la people. realtà di questa Pasqua. This is the reality of this Tu devi Easter. vedere com'era la tua vita prima di conoscere Dio. Look at your life before you know Jesus. Tu devi vedere la tua vita adesso. You have to look at your life now. Se Dio ha cambiato la tua vita, Have God truly changed your tu devi life? sentirti libera. You need to feel liberated. Perché il faraone verrà sempre, noi parleremo di questo, lui cercherà sempre a farti capire che non sei salvato. Because Pharaoh will always tell you that you are not saved. Quando una persona si converte a Dio, When somebody is converted to God, nel mondo delle tenebre, in the kingdom of darkness, Satana fa un scritto, una carta. Satan will open something like a television, like a satellite, Scrive wanted. and write that in wanted. Cercatemi questa persona Seek for this person affinché possano ritornare. so that he can return back. Così tante That persone, is why many people, dopo 6 mesi della loro conversione, after 6 months of their iniziano a conversion, ritornare indietro. they begin to go E backward. tante persone, And a lot of people, dopo tanti anni di loro conversione, after many years of their hanno ancora conversion, desiderio di ritornare indietro. they have many ways of going back. Israele, The Israelites, Dio l'ha fatto uscire dall'Egitto, God made them to come out of Egypt di tutta questa schiavitù. from all this slavery. Ma quando loro sono arrivati nel deserto, But when they arrive in the desert, Dio voleva almeno cambiare tutto quello che era egiziano dentro di loro. God wanted to change that Egyptian life Quando inside Dio ha them. iniziato a lavorare nella loro vita, But when God began to work in their hanno detto life, no Dio è troppo duro, they said, no, God, this thing is very hard. vogliamo ritornare indietro. Let us go back again to the slavery. Dove? Where? Nella tua schiavitù. In your slavery. Tu non aveva diritto, You don't have the right. non poteva fare nulla. You were not able to do E loro anything. diceva no, meglio ritornare lì. You said it's better I go back there than to change. E questa è la realtà di tante persone. This is the reality of many people. Vogliono l'Egitto, They want the Egypt, ma non vogliono but they cambiare. don't want to change. Ma Dio ti porta la sua grazia. But God have given you His grace. Amen. Amen. La sua grazia è qua And stamattina. His grace is here this morning. Lui ti ha creato He have created you, e lui ti sta dicendo and He is saying, con la mia mano potente through my great power, ho portato la salvezza nella tua vita. I have brought salvation upon your Io life. voglio che tu possa cambiare la tua I vita. want for you to change. Le difficoltà, The difficulties, io so questa. I see Ma it. ricordati, But remember, io ho vinto ogni I difficoltà have win every difficulty, e io ti porterò nella vittoria. and I will bring you to victory. Questa è la parola potente per te This stamattina. is the powerful word of God for you this morning. Dio è colui che cambia la storia. God is the one who changes your Oh, story. tu devi godere la tua vita. It's either you enjoy your Perché life c'è qualcuno che ha pagato un prezzo. because somebody have paid for your price. Dio attraverso il sangue God, through the blood of ha Jesus, pagato un prezzo. have paid a price for you. L'agnello, The lamb, l'agnello non conosciuto, the lamb we did not know, era l'immagine di Cristo Gesù. was the image of Christ E noi Jesus. parleremo di questa And we shall speak per about capire this. meglio la Pasqua, For you to understand per the capire Easter, meglio la resurrezione di Cristo. to understand the resurrection of Senza Christ. resurrezione non c'era vita per noi. Without resurrection, there is no life for us. Tutti condannati per andare in inferno. Everyone was condemned to go to hellfire. E io posso dirti, But I want to tell che you, cosa tu hai pagato? what have you paid? Che cosa tu hai pagato What have you paid per avere la vita eterna? to have eternal life? Che cosa tu hai pagato? What did you do? Che cosa tu hai di differenza con le persone che sono fuori? What is that difference between you and that person outside? E questo che tu devi capire. It is something you need to think. La Pasqua, Easter, la cosa più importante. something that is very Tu important. non sei differente dalle altre persone che non vogliono sapere nulla di Dio. You are not more important than the person outside that doesn't want to know Ma God, Dio but God ti ha scelto a te. have chosen you. Amen. Amen. Lui ha scelto a te.
God have chosen you. ha manifestato la sua grazia. And he manifested his grace. Ha fatto rivelare che in te tu avrai la salvezza. And he revealed that in you have salvation. Ma gli altri andranno in inferno. But other people are ending up in hellfire. Perché loro vanno in inferno e tu sei salvato. Why are they ending up in hellfire and you are saved? E questa è la grazia. This is a grace. E così noi, quando noi festeggiamo, So that is why when we are dobbiamo celebrating, dire Signore grazie. you have to say, Lord, thank Perché you. io potevo andare in inferno. Thank you because I would have ended up in La hellfire. mia vita poteva finire male. My life would have ended up in Ma hellfire. oggi But today, ho capito che tu sei la mia I salvezza. understand that you are my salvation. Oggi io posso ballare. But today I want to dance. Vuol dire che prepariamoci domenica So prossima. let us prepare next week Sunday. Preghiamo, noi avremo la settimana di preghiera. We shall have the week of prayer. E quando noi ci incontriamo qua, And we shall meet here on Sunday. prepariamoci per lodare il nostro Let us Dio, prepare to worship our God. per festeggiare. To celebrate. Perché c'è qualcuno che ha pagato per noi. Because there is someone who has Noi paid for diremo a us. Satana, And we shall say to Satan, lui ci ha mentito. you have lose. Dio ha cambiato la nostra God storia. have changed our story. Lui ci ha benedetto. God have blessed La us. nostra vita Our life è una vita benedetta. It's a life of blessing. Non è pensare che è finito per te. Do not think that it's over for you. Un Dio è morto per te. God died for you Per cambiare la tua to vita. change your Tu life. sei speciale. You are special. Dio ti ama. God loves Ha you. cambiato ogni And he cosa. have changed your Tu life. sei stabilito davanti a Lui. You have been stable before Non God. sentire quello che il faraone ti dirà. Do not look at what devil will tell Lui ti you. condannerà sempre. Devil will always condemn Lui you. condannerà la tua vita. He will condemn your life. Lui dirà che tu non sei He will degno. tell you that you are not E tu worthy. devi sentire Gesù. But you need to listen to Senti Jesus. la sua parola. Listen to his Che Lui word. ti ama. That he loves you. Lui è morto per He te. died for you. Ha pagato per la tua And have povertà. paid for you. Basta la povertà. Enough of poverty. Basta la schiavitù. Enough of slavery. Siamo liberi. We are liberated. Siamo liberi. We are liberated. Siamo liberi. We are liberated. Gesù ti ha liberato. Jesus have Tu devi liberated gioire you. la tua vita. You need to enjoy your Tu devi life. avere il tuo lavoro. You need to have your walk. Dio benedirà la tua vita. We bless your E Lui life. sistemerà ogni cosa. And he shall bless you. Amen. Amen. Chiamiamo forza il nostro Gesù.